Tantissime persone soffrono del bruxismo, che digrignano, serrano i denti e questo crea la tensione nei muscoli masticatori. Porta anche a mal di testa, alla postura sbagliata, ai dolori al cervicale, a diverse problematiche. Cosa succede? Quando i muscoli masseterici sono accorciati, anche il nostro viso diventa più piccolo e largo, così. E noi cerchiamo di ridare elasticità ai muscoli tramite gli esercizi e anche il massaggio. Non è sufficiente praticare il massaggio perché il muscolo si contrae dopo un po', l'abitudine di serrare i denti è fortissima. Per questo dobbiamo imparare anche a rieducare i muscoli tramite gli esercizi.